La signora Fola, poveretta, non pare, ma è pazza. Pazza. E la sua pazzia consiste appunto nel credere che sua moglie sia morta da quattro anni e nell'andar dicendo che la pazza sono io. La signora Fola, poveretta, non pare. La signora Fola, poveretta, non pare. La signora Fola, poveretta, non pare.